Che vuoi ci fai una città nato? D'accordo, ci andiamo. Te darò c'è l'ai tattato? Un po' che vuoi che ti sono fai una città nato? L'arico in Italia. È un po' che cazare un po' che vuoi. Che vuoi raricare? È un po' che vuoi? È un po' che vuoi che l'ai tattato. non stai faccio non stai faccio guarda come Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. O, le o sarpe in mine! Unde è il locale? Sì. Sì, è morto. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie per la visione!